Allora, abbiamo una telefonata in linea, ricordo ancora a tutti, contattateci, il numero lo vedete in sovrimpressione, 0432 1637 951, approfittate anzi di questa giornata in cui abbiamo meno giornali, anzi non ne abbiamo giornali, ma abbiamo notizie che arrivano solo dal web, per dare più spazio a quelle che sono le vostre considerazioni e i vostri interventi. Pronto? Pronto? Buongiorno, con chi parlo? Buongiorno, Bruno Matisana. Volevo sapere cosa ne pensate di questa banca che fa queste agevolazioni al Parlamento. Le agevolazioni al Parlamento, bene, sì, allora ricapitoliamo quello che è il caso, e cioè si è scoperto che un istituto di credito ai parlamentari che depositano, Esatto. che utilizzano lo sportello bancario di quella banca interno al Parlamento, fa delle condizioni di favore molto particolari, con costo zero per la gestione del conto e con interessi abbastanza interessanti. Allora io la ringrazio per questo spunto, perché ci dà la possibilità di far intervenire subito Maria Rosaria Capozzi, perché come Movimento 5 Stelle una delle battaglie, no, del Movimento 5 Stelle è sempre stata quella di demolire, come dire, i privilegi della casta della politica. Allora non l'abbiamo organizzata appositamente questa telefonata, però visto che c'è lei che rappresenta un movimento che ha fatto di questo tipo di battaglie un po' il suo cavallo di battaglia, scusate la ripetizione della parola, le chiedo subito che cosa pensa. Chiaramente sono dei casi molto particolari, tante categorie hanno delle condizioni particolari, poi è chiaro che quando viene fuori che i parlamentari che guadagnano un sacco di soldi, perché guadagnano un sacco di soldi, chiaramente, ma giusto o non giusto, poi si può discutere, ma questo è un altro problema, che a differenza di un cittadino normale, che ha un normale stipendio, invece va in banca e deve pagare il costo per la tenuta del conto, per le operazioni, interessi che a volte sono davvero ridicoli, tant'è vero che tutti ci dicono che lasciare i soldi in banca non conviene praticamente, ma meglio tenerli sotto il materasso a casa. Ecco, quando si scoprono queste cose è chiaro che è una questione di, come dire, di principio che fa male al cittadino che legge questo. Beh, noi del Movimento 5 Stelle ci siamo sempre schierati contro ogni forma di privilegio e anche in questo caso non può trovarci d'accordo, perché si tratta di un privilegio che avvantaggia appunto i parlamentari rispetto ai cittadini che, come ha ben detto lei, devono pagare operazioni, tutto quello che è connesso alla tenuta di un conto bancario. Però si può anche far poco, perché parliamo di un istituto di credito e quindi dell'iniziativa di un istituto di credito. Non è un'iniziativa istituzionale e quindi è un vantaggio che ha voluto determinare questa banca. E non riesco a dire di più, perché è un'iniziativa appunto di un istituto e non può trovarci d'accordo, ma per una nostra impostazione interna, per cui abbiamo sempre contrastato nel tempo ogni forma di privilegio, tant'è che noi stessi ci priviamo di una parte di quello che percepiamo e lo restituiamo, proprio come perché riteniamo che come una forma anche di equità e soprattutto come una forma di trasparenza anche nei confronti dei cittadini. Nella stessa direzione va anche quella che era la nostra proposta, ovvero di diminuire il numero dei parlamentari. Nel tempo abbiamo voluto infatti proprio limitare quanto più possibile quelli che dovevano essere i vantaggi, perché ricopriamo, e mi metto anche io dentro, delle cariche che già prevedono degli stipendi molto alti, prevedono delle garanzie molto ampie, e quindi non vedo perché ampliare il novero di questi benefici. Beh sì, che poi ce ne sono anche tanti altri all'interno del Parlamento, sarà, magari un giorno lo faremo questo lavoro di inchiestina su tutti i privilegi, dalla buvette, una volta si era parlato anche della buvette, di cui con pochissimi spiccioli, sì, se ne salta fuori qualcosa, o il parrucchiere, il barbiere a seconda del caso, e tanti altri servizi all'interno del Parlamento, fra Montecitorio e Palazzo Madama. Potrebbe essere interessante fare un'inchiesta
sicurezza e capire quali sono tutti i privilegi dei parlamentari. Andiamo un attimo in pubblicità, poi torniamo e dovremmo essere in grado anche di avere poi con noi Andrea Cabibbo e vi invito in ogni caso a telefonare allo 0432 1637 951. Pubblicità. Eccoci di nuovo in diretta ed è con noi anche Andrea Cabibbo, Forza Italia. Buongiorno, buongiorno Cabibbo e di nuovo buongiorno anche a Maria Rosaria Capozzi, Movimento 5 Stelle. Oggi siamo al 2 maggio che è il giorno successivo alla festa del lavoro, la festa dei lavoratori, e vorrei partire proprio con questo, affrontando il tema su un piano diverso, quello della sicurezza e purtroppo delle morti bianche che continuano a far parte delle cronache dei nostri telegiornali, dei giornali. L'ultima vittima proprio alla vigilia della festa del lavoro a Fiume Veneto, un operaio di 68 anni, ecco qui vediamo il titolo del quotidiano Messaggero di ieri, è morto sbalzato dalla gru, aveva 68 anni, era già in pensione, continuava a lavorare part-time. Specifichiamo che però lavorava con dei regolari contratti. Allora, Cabibbo, buongiorno. Si fa tanto per il lavoro a parole, mi verrebbe da dire, perché poi nei fatti purtroppo ci sono ancora per quanto riguarda la sicurezza, ma poi parleremo anche dal punto di vista occupazionale, per i giovani e non giovani, alla fine i problemi sono sempre gli stessi da anni che si rincorrono, quindi dov'è che manca qualcosa, quel qualcosa in più da fare per svoltare veramente? Partiamo dalla sicurezza sul lavoro, per esempio, perché le norme ci sono. Infatti le norme ci sono e sono anche molte, sappiamo quanto le imprese devono dedicare alla sicurezza dei lavoratori. Purtroppo, come si vede, questo non basta. Forza Italia proprio ieri, tramite il segretario nazionale Antonio Tajani, ha proposto di detassare gli investimenti sulla sicurezza, questo per incentivare sempre di più le aziende ad investire sulla sicurezza nei luoghi di lavoro. Sappiamo che a volte purtroppo ci sono dei fatti che sono delle tragiche fatalità, ma spesso invece vediamo come non c'è formazione dei lavoratori, non si investe nella dotazione che i lavoratori devono portare con sé durante il lavoro. È un problema importantissimo e sappiamo appunto che le regole ci sono, ma le regole andrebbero rispettate e soprattutto appunto aiutate le aziende ad investire e far capire, perché c'è anche una questione direi culturale di sicurezza sul lavoro, cioè non ci si può improvvisare, non si può lavorare senza pensare che chi va al lavoro alla mattina e lascia la famiglia deve rientrare la sera perché ha fatto il suo dovere con tranquillità e non appunto lasciarci la vita come spesso invece vediamo accadere. Capozzi, chiedo anche a lei una riflessione su questo, su cosa bisogna fare di più, quindi le aziende sanno e hanno anche tutti gli strumenti a disposizione, poi c'è la fatalità, c'è purtroppo anche, dobbiamo dirlo, in alcuni casi un po' di pericolo sottovalutato da parte degli stessi lavoratori, perché bisogna dire anche questo, l'eccesso di confidenza in alcune operazioni può portare a sottovalutare dei pericoli e dunque ad esporsi poi al maggior rischio. È un fatto culturale sicuramente, ma dal punto di vista diciamo normativo o degli interventi da fare, dov'è che bisognerebbe agire? Abbiamo letto nei giorni scorsi, abbiamo parlato anche di questa carenza di ispettori per poter garantire un controllo nelle aziende sul rispetto delle norme che ci sono anche tante se vogliamo, gli strumenti ci sono. Innanzitutto voglio esprimere rammarico per la morte dell'operaio di Fiume Veneto e voglio abbracciare la famiglia idealmente di Ivo Bellotti perché queste morti non devono più esserci. È inaccettabile che al giorno d'oggi si muoia per lavorare. È un tema trasversale e come diceva il collega Cabibbo le regole ci sono.
A mio avviso si deve insistere ancora di più sulla prevenzione, prevenzione e sensibilizzare non soltanto datori di lavoro, governi ad ogni livello, ma anche gli stessi lavoratori, perché si devono evitare tutti i possibili, si devono individuare tutte le possibili cause che possono determinare un incidente e prevenirle. E questo è l'unico modo per contrastare le morti che, ahimè, negli ultimi tempi sono aumentate a dismisura. E noi come Movimento 5 Stelle abbiamo avanzato anche una proposta a tal riguardo. Vogliamo introdurre l'omicidio sul lavoro, ma questo proprio perché debba fungere anche da deterrenza e quindi debba fungere soprattutto come attenzione da parte di tutti per evitare che si crei una qualunque situazione potenzialmente pericolosa per chi è sul luogo di lavoro. Mi sta dicendo in pratica sulla falsariga di quello che avviene con l'omicidio stradale? Sì, una sì. forma di omicidio, Sì. anche quella che riguarda la morte sul lavoro. Sì. Sì. Però Perché tante volte, esiste già, però, se non sbaglio, come dire, l'accusa di omicidio colposo in questo caso, sbaglio? Sì, però Per chi in è questo responsabile caso dell'azienda e della sicurezza, e per chi insomma avremo non un ha... caso specifico e andrebbe ad una maggiore tutela nei confronti dei lavoratori, perché nonostante i controlli siano tanti, le regole a salvaguardia proprio dei lavoratori siano tante, però tante volte le regole vengono disattese e quindi questa ulteriore previsione andrebbe nella direzione proprio di disincentivare soprattutto chi vuole disattendere le regole a tutela dei lavoratori. Allora, andiamo un attimo di nuovo in pubblicità, poi torniamo, chiedo scusa Capozzi, anche a Cabibbo che si sta ricollegando perché ha avuto un problema e si era disconnesso. Approfittiamo dunque con la pubblicità per sistemare tutto, torniamo tra poco e vi diamo anche alcune notizie di cronaca di questa giornata, attingendo sempre ai siti web che hanno informato ieri e continuano a farlo anche da questa mattina in tempo reale, non avendo a disposizione i giornali, ma vi invito sempre a telefonare allo 0432 1637 951, abbiamo con noi anche dei consiglieri regionali a quali eventualmente esporre commenti, dare spunti e fare qualche riflessione insieme. A tra poco. Eccoci qui, allora vi leggo intanto una notizia che riguarda un fatto di cronaca a Villa Santina, un furto con scasso nella tabaccheria di Villa Santina, sono state rubate soltanto delle sigarette. Il sindaco Domenico Giatti chiede che siano rinforzati gli organici delle forze dell'ordine sul territorio. Furto con scasso verso le 4 di questa mattina presso la tabaccheria di Piazzale Italia a Villa Santina, rubate sigarette, i ladri tornano a colpire dopo il raid dello scorso ottobre, attività in pieno centro a Villa Santina appunto. Il primo cittadino, Domenico Giatti, chiede siano rinforzati gli organici delle forze dell'ordine sul territorio, una sola pattuglia notturna per tutta la Carnia, afferma non basta, così i ladri agiscono indisturbati. Speriamo di poter avere tra poco di nuovo Andrea Cabibbo che sta provando a riconnettersi, a collegarsi di nuovo con noi. Tra un po' dovremmo averlo e continuare con il discorso che abbiamo fatto, anche perché Andrea Cabibbo è anche avvocato e dunque anche a lui vorremmo chiedere un parere sul tema. Ha lanciato la Maria Rosaria Capozzi, che richiamo di nuovo qui in diretta con noi, sul tema della sicurezza sul lavoro e su questa proposta, no? Questa idea di introdurre, di rafforzare il tema della responsabilità, introducendo per una fattispecie particolare specifica un nuovo tipo di reato, quello dell'omicidio sul lavoro, che poi abbiamo fatto il paragone con quello che è avvenuto qualche anno fa con l'omicidio stradale, che ha introdotto dunque una responsabilità più grave, più marcata, in certi casi naturalmente, per chi commette un omicidio stradale, appunto causando la morte di qualcuno in seguito ad un incidente. Ma a che punto siamo? Questa è soltanto una proposta, un'idea, o c'è già come dire, un iter e se ne discute già
nelle sedi competenti? No, siamo ancora sull'ordine della proposta e quindi poi ci sarà tutto l'iter di discussione, ma in questo momento abbiamo avanzato appunto questa idea perché riteniamo importante salvaguardare i lavoratori e se per farlo si deve aggiungere un'ulteriore forma di deterrenza, perché no? Intanto ieri possiamo dire che nonostante tutte le preoccupazioni che c'erano per quanto riguarda Monfalcone, no? La manifestazione alla quale hanno partecipato, come sapete, anche i lavoratori stranieri, quelli dei cantieri, non è successo assolutamente nulla dal punto di vista dell'ordine pubblico e ne siamo ovviamente contenti, è andata tutto bene. A Monfalcone c'erano un po' gli occhi puntati di tutto il paese, perché è inutile che ci nascondiamo, una città nella quale c'è una forte presenza di lavoratori stranieri, c'è una forte contrapposizione anche politica, no? Con il sindaco Anna Maria Cisinte che ha preso delle posizioni abbastanza nette su questo tema. Andrea Cabibbo dovrebbe essere tornato tra noi, riproviamo. Cabibbo? Ecco, la vediamo. E probabilmente la sentiamo anche. Allora, dove dovremmo esserci? Io sento il suo audio in regia, vediamo se riusciamo ad avere Cabibbo con noi in diretta. Riproviamo. Eccoci. Eccoci qua. Allora, facciamo un passo indietro, Cabibbo, perché appunto dal punto di vista anche professionale, lei come avvocato, non so se vuol dire qualcosa sul tema della eventuale introduzione di una nuova fattispecie di reato per quanto riguarda la sicurezza del lavoro, dove già esiste sicuramente l'omicidio colposo per chi viene giudicato responsabile, anche se non direttamente, non per sua volontà e quindi colposo, di un caso di morte sul lavoro. Quello che invece dice Maria Rosaria Capozzi del Movimento 5 Stelle è che si potrebbe rafforzare ancora di più questa, come dire, responsabilità per chi non vigila, per chi non garantisce la sicurezza, con un ulteriore reato, l'omicidio sul posto di lavoro, colposo naturalmente, omicidio oppure più grave a seconda dei casi. Allora, questo paese purtroppo ha sempre avuto la tendenza a introdurre norme con pene più pesanti sull'onda un po' anche del sentimento e dell'emozione. Quello che per esempio è accaduto con l'omicidio stradale e all'introduzione di una sorta di responsabilità oggettiva o di pene più severe hanno dimostrato anche per quanto riguarda gli incidenti stradali che questo non serve a risolvere i problemi. Sappiamo, appunto, lo so anche proprio per esperienza, per il lavoro che faccio, che già attualmente le forme di responsabilità dei datori di lavoro nei casi di incidenti sul lavoro sono assimilabili a delle forme di responsabilità oggettiva, cioè rarissimamente in tribunale un datore di lavoro viene assolto o, diciamo meglio, non viene punito in caso di infortunio sul lavoro, che può essere lesioni gravi o nei casi purtroppo peggiori anche la morte del lavoratore. Quindi introdurre norme ancora più severe o pene ancora più severe di certo non aiuta a risolvere la situazione. Come dicevo prima, dobbiamo investire sulla formazione, sulla prevenzione, sulla possibilità che le aziende abbiano di investire sulla sicurezza nei luoghi di lavoro. Perché altrimenti già forme di responsabilità oggettiva ci sono. Pensate che anche il semplice proprietario, faccio un esempio per far capire agli ascoltatori, anche il semplice proprietario di un immobile, di una casa, che chiama ad esempio a riparare il tetto, una ditta, è considerato datore di lavoro. Quindi se l'operaio non si è diciamo attrezzato adeguatamente, cade dal tetto e si fa male, o peggio ancora muore,
viene comunque considerato responsabile il committente del lavoro, quindi anche il semplice cittadino che certamente magari quindi lei mi sta dicendo che in sostanza tutte le norme ci sono, e ci sono anche come dire, delle responsabilità già individuate dal codice penale, e quindi sarebbe superfluo introdurre un ulteriore reato. Capozzi vuol replicare a Cabibbo, al quale poi chiedo anche sul tema sollevato dal nostro telespettatore poco fa dei conti correnti bancari privilegiati per i parlamentari, che cosa ne pensa? Ma andiamo adesso su un argomento che è sicuramente molto più serio, quello della sicurezza sul lavoro. Capozzi, se vuol replicare a quello che ha detto Cabibbo, che giudica sostanzialmente inutile la possibilità di inserire un'ulteriore responsabilità dove ce ne sono già ben individuate nel codice penale. Ma la ratio è un po' quella che sottende anche all'omicidio stradale. Per la stessa ragione, allora a questo punto non doveva essere introdotto, perché le responsabilità sono ben individuate. Questa idea, l'introduzione di quest'ulteriore reato per noi serve per inasprire le pene che già esistono, e soprattutto puntano anche una parte di questi articoli ad un'importante prevenzione. Quindi per noi è un po' sulla falsariga dell'omicidio stradale, un inasprimento delle pene. Però vorrei un attimo fare, se faccio io un intervento adesso per fare una considerazione sulla quale chiedere a voi il parere. L'omicidio stradale però presuppone, poi c'è anche un avvocato, quindi può dire se sto dicendo delle stupidaggini oppure meno, quando uno si mette per esempio alla guida ubriaco o sotto l'effetto di stupefacenti, oppure palesemente causa un incidente per una sua condotta che è palesemente neanche colposa, vorrei dire in certi casi addirittura volontaria, rispetto al lavoro è un po' più complicato, no? Trovare degli appigli, a meno che davvero non ci sia una mancanza completa e totale di quelle che sono tutte le osservanze delle norme di sicurezza. Credo che siamo su piani diversi, non so cosa ne pensate. Cioè, se io mi metto alla guida sotto l'effetto di droga o di alcol, faccio un incidente, ammazzo qualcuno, è diverso dal colpo di sonno che può capitare, purtroppo, non dovrebbe, ma può capitare, e genera un incidente e genera purtroppo una morte. Sulla sicurezza sul lavoro forse è un po' più difficile, no? Individuare un tipo di azione volontaria così grave. L'azione dovrebbe essere anche la deterrenza, cioè evitare che quelle regole importanti proprio a tutela dei lavoratori vengano disattese. Quindi un po' la ratio della nostra proposta è anche in questo. In senso preventivo. Cabibbo? Sì. Ma non mi stupisco che la collega Capozzi, della quale naturalmente rispetto le idee, ma insomma il Movimento 5 Stelle ha sempre avuto un atteggiamento giustizialista, no? Nei confronti di tutta una serie di questioni. Qui la questione, anche rispetto all'omicidio stradale, è che noi andiamo ad introdurre delle norme che hanno delle conseguenze pesantissime, anche e che quindi non si riescono ad adattare spesso e volentieri ai casi, perché poi i casi sono sempre particolari e a sé stanti. Ma in realtà le norme ci sono già e vanno applicate, e quindi non è che aumentando le pene o prevedendo delle forme di responsabilità oggettiva si risolvano o si evitino i problemi. E non possiamo continuare a vessare i lavoratori, le imprese o anche i semplici cittadini con tutta una serie di norme pesanti che, ripeto, non risolvono i problemi. Le norme ci sono già anche rispetto alla responsabilità del datore di lavoro per gli infortuni sui luoghi di lavoro. Naturalmente si verifica la negligenza, l'imperizia, la mancanza di sistemi di sicurezza, la mancanza di percorsi di formazione da parte dei lavoratori. Sono tutte questioni che vengono già vagliate dai giudici e, ripeto, rarissimamente un datore di lavoro, nel caso in cui un lavoratore subisca un infortunio, riesce sostanzialmente a farla franca. Ci sono delle pene, ci sono giustamente
delle responsabilità che vengono sempre accertate. Volevo fare poi un'altra riflessione. Il povero Ivo Bellotto, 68 anni, già in pensione, lavorava. Adesso noi non sappiamo se lo facesse perché semplicemente si sentiva ancora come dire, attivo e non voleva, come dire, chiudere la sua vita lavorativa e continuare a lavorare perché si sentiva appunto ancora in grado di dare qualcosa, o perché avesse delle problematiche di natura economica per cui era necessario che continuasse a lavorare. Ecco, ma anche su questo, questo è uno dei temi che per la sicurezza sul lavoro vede spesso insomma, un dibattito, cioè quando si arriva ad una certa età forse è il caso che determinati lavori non vengano più fatti, ci sono tante problematiche che possono subentrare, per cui un quasi settantenne forse dovrebbe essere, non dico obbligato a non lavorare proprio dallo Stato con delle norme, ma anche messo, se c'è un problema di natura economica, messo nelle condizioni di poter vivere senza dover lavorare per forza a 68-70 anni. Ecco, ripeto, adesso non è il caso specifico perché non sappiamo, non vogliamo fare questo tipo di attività, cioè andare a scavare nella vita del povero Ivo Bellotto che ci ha rimesso la vita lavorando. Non sappiamo perché aveva questa necessità di farlo, però forse sarebbe il caso, insomma, che il nostro Paese mettesse nelle condizioni, quando si va in età di pensione, di andare in pensione, di vivere bene con la pensione che si percepisce e di non essere costretti a dover prendere dei lavori che poi magari sono anche non più adatti all'età e non più quindi a rischio sicurezza. Cabibbo, parto da lei. Sì, indubbiamente questo è vero, cioè ci sono dei mestieri che sono più pericolosi di altri e non si può non tenere conto di questo in valutazione dell'età pensionabile. Purtroppo sappiamo come il nostro sistema pensionistico è in grande difficoltà perché purtroppo il mondo sta cambiando, ci sono sempre meno giovani, ci sono sempre meno lavoratori che sono in grado di pagare le pensioni di chi è appunto in pensione e quindi in questo senso si alza sempre di più l'età pensionabile. Tuttavia, senza naturalmente entrare nel merito di questo caso, quindi non sappiamo se questo sì, a prescindere dal caso specifico. Però naturalmente deve essere la pericolosità di alcuni lavori che richiedono quindi anche sotto un profilo psicofisico una maggiore attenzione e quindi con l'età naturalmente questa può sicuramente venire meno. Allora, intanto vi invito di nuovo a contattarci 0432 1637 951, ma su questo argomento chiedo anche a Maria Rosaria Capozzi cosa pensa, cioè se davvero non sia il caso di mettere un limite oltre il quale non si può andare, almeno per determinati lavori considerati a rischio, alcuni settori come quello edilizio, faccio un esempio, altri, però mettere poi nelle condizioni un pensionato di poter vivere, di non dover andare per forza a lavorare, perché poi il problema di base molto spesso è questo. Ma sono d'accordo con lei sul fatto che debba essere messo un limite, soprattutto per alcune professioni particolarmente che mettano a rischio il lavoratore proprio per la particolarità del lavoro stesso. Però, come ben diceva, oggi i pensionati hanno delle pensioni che non gli consentono di vivere dignitosamente, tant'è che noi del Movimento 5 Stelle a tal proposito avevamo introdotto il reddito di cittadinanza che andava in aiuto non soltanto a chi si trovava in una situazione momentanea di difficoltà, ma andava in aiuto anche ai tantissimi pensionati che non arrivano alla fine del mese, perché con le pensioni da fame che prendono, perché parliamo di pensioni che si aggirano intorno alle 600 euro, non sono diciamo pensioni che non gli permettono di vivere una vita dignitosa. Se pensiamo alle bollette, se pensiamo alla spesa, sono tutte è un sistema di welfare che va sicuramente curato e non ha aiutato sicuramente il fatto che il reddito di cittadinanza sia stato tolto. Ora non so la questione specifica di Ivo Bellotti per cui lavorasse ancora a 70 anni, ma poi soprattutto in un settore così difficile quale può essere quello edile.
però ritengo che si debba intervenire a sostegno di questa fascia debole della nostra popolazione. Khabib, allora, reddito di cittadinanza che però riguarda, insomma, non lo so, riguarda chi è più in età lavorativa piuttosto che pensionati. No, riguardava anche chi era in pensione, lo percepivano anche tantissimi pensionati. Khabib, sul reddito di cittadinanza cosa ci vuol dire? Ora, il reddito di cittadinanza in realtà doveva servire a quei lavoratori che, non avendo un contratto di lavoro, si impegnavano a reperirne uno, ricordo i famosi navigator e quant'altro, e nell'attesa avrebbero ricevuto un sostegno reddito di cittadinanza. Questa misura, al di là diciamo, di giudizi così, diciamo, demagogici su cui non voglio entrare, ma si è rivelata un enorme fallimento se non altro perché è stata appunto interpretata come una sorta di salvagente valido per tutti, per cui molti, anziché andare a cercare lavoro o ricoccarsi le maniche, si sono adagiati e hanno utilizzato questo strumento in maniera impropria. Quindi la posizione di Forza Italia è sempre stata contraria al reddito di cittadinanza, anche perché va recuperata un'etica del lavoro. Noi nella nostra regione, in Friuli Venezia Giulia, siamo sempre stati considerati non solo a livello nazionale ma a livello internazionale come dei grandissimi lavoratori, come persone che si sono sempre riboccate le maniche e che hanno fatto del lavoro una ragione di vita. Ecco, io credo che questa etica del lavoro anche nella nostra regione negli ultimi tempi si sia un po' andata perdendo per strada, forse anche a causa di provvedimenti come il reddito di cittadinanza, per cui anche nelle regioni generazionalmente è passato il concetto che si può vivacchiare un po' al mese, ma senza diciamo impegnarsi fino a fondo, senza fare fatica, senza fare i sacrifici che le generazioni che ci hanno preceduto hanno sempre fatto anche in ambito lavorativo. Quindi assolutamente il reddito di cittadinanza non c'entra nulla con il tema delle pensioni, che invece è un tema importante sul quale Forza Italia, Berlusconi si è sempre impegnato. Ricordo che fu Berlusconi a portare le pensioni minime a 1 milione di lire al mese, che naturalmente in questo momento non sono più sufficienti, quindi anche qui si stanno studiando dei provvedimenti per aiutare le persone che appunto non ce la fanno ad arrivare a fine del mese, e effettivamente con una pensione di 500-600 euro ci rendiamo conto che è molto complicato. Volevo chiedere, Khabib, quindi anche a lei sul tema delle agevolazioni, perché così facciamo anche per par condicio, parlare anche a lei sul tema delle agevolazioni sul conto corrente in Parlamento per i già privilegiati parlamentari, insomma, che rispetto ai comuni mortali invece, dove piuttosto bisogna che paghiamo noi la banca per tenerci i soldi nell'istituto di credito, invece a loro interessi abbastanza interessanti e soprattutto costo zero e varie agevolazioni. Insomma, ha dato un po' fastidio ai cittadini sentire di queste cose qui. Rispondo io? Sì, perché Maria Rosaria Capozzi già ha risposto prima, quindi... Chiedo scusa, grazie. No, volevo dare la possibilità anche a lei di dire qualcosa. Io le rispondo con una battuta, e cioè, siccome i politici devono dare l'esempio, io prenderei come esempio questo provvedimento, questo accordo che è stato fatto dai parlamentari, quindi la nota valanga del nostro paese, per dire che deve essere applicato a tutti i cittadini. Fuori di battuta, le banche applicano i tassi di interesse, ma dovrebbero applicare i tassi di interesse debitori e anche i tassi di interesse creditori, cioè se la BCE stabilisce quali sono i tassi di interesse, non vale solo quando il cittadino ha un debito, vale anche quando il cittadino porta in banca i suoi soldi e dovrebbe ricevere appunto un interesse maggiore in questo caso, perché l'inflazione è maggiore. Notizia di stamattina appunto che non sono stati diminuiti i tassi di interesse dalla BCE. Quindi io prenderei come esempio virtuoso questo accordo fatto in Parlamento che dovrebbe essere applicato a tutti i cittadini.
Sì, c'è stata la notizia questa mattina che abbiamo letto della Federal Reserve che ha lasciato invariato il costo del denaro da quella parte. Come sappiamo succede più o meno quello che accade negli Stati Uniti, poi di solito a ruota viene replicato in Europa, dove però si annuncia per giugno forse un abbassamento del tasso di interesse. Beh, questi erano ovviamente argomenti di natura economica che meriterebbero degli spazi più specifici per essere affrontati. C'è una notizia di cronaca, poi torno da voi. Allora, tanto per cambiare ancora, purtroppo, problemi di furti in giro di varie tipologie. Abbiamo visto prima quello delle pizzerie, è stata colpita anche il ristorante Pizzeria Il Focolare di Feletto Umberto. Abbiamo mostrato prima le immagini, dopo ve le faremo vedere di nuovo con un video che abbiamo a disposizione dell'intrusione del malvivente all'interno. Qui invece cosa è successo? Un uomo ha parcheggiato il camion con il quale evidentemente lavorava, la mattina dopo ha trovato il serbatoio svuotato di 700 litri di gasolio. Si tratta di un 54enne che aveva lasciato l'auto articolato in una delle piazzole esterne all'interporto di Cervignano, un danno economico stimato in 1.300 euro. Allora, insomma, alla fine davvero stiamo assistendo ad una miriade di episodi di microcriminalità, ma anche più che micro in certi casi, con davvero un territorio che sembra essere in questo momento sotto la lente di ingrandimento dei ladri, che siano furti in abitazione o in attività, negozi, esercizi commerciali, bar, ristoranti, oppure in questo caso addirittura furto di 700 litri di gasolio. Allora, io volevo chiedere e fare una considerazione con voi. È sicuramente aumentato il numero di questi episodi, sotto gli occhi di tutti, insomma, chi fa questo lavoro come me e come tanti altri colleghi se ne accorge, perché da anni diamo notizie, ma mai come in questo periodo, da qualche tempo a questa parte, abbiamo dovuto raccontare di furti a ripetizione, davvero quasi ogni giorno. Ma stiamo scoprendo anche che forse in certi casi si tratta davvero di disperazione, perché ci sono delle persone che vanno a rubare faccio un esempio, il furto che si è verificato a Feletto Umberto al ristorante Focolare. Ha portato via 2 palmari per le ordinazioni a tavola e 1.000.000 di euro che ha trovato nella cassa. Cioè non siamo più ai colpi di una volta, quelli per cui si raccontava di colpo in banca, rapina in banca per centinaia di migliaia di euro, addirittura cifre più alte. Qui davvero i ladri adesso vanno alla ricerca di qualsiasi cosa, degli spiccioli direi, quindi sta cambiando proprio, anche per loro c'è una forma di disperazione che porta ad una microcriminalità più diffusa, Cabibbo? Senza ovviamente voler giustificare i furtarelli, per carità, sono malviventi come tutti gli altri. No, allora, certamente noi stiamo assistendo ad una sempre maggiore microcriminalità anche nella nostra regione. Dobbiamo però dire che i dati che ci forniscono le questure, le prefetture, ci comunque rassicurano. Noi comunque rimaniamo una regione tutto sommato sicura, dove alcuni fenomeni non sono dilaganti, come purtroppo magari invece accade in alcune grandi città o regioni, penso a Milano e a Ecco, questo naturalmente non giustifica il fatto che si debba abbassare la guardia e che si debba sempre cercare di perseguire questi reati con rapidità, giungendo ad una condanna in tempi veloci. Qui c'è purtroppo anche un grande problema della nostra giustizia, della lentezza con cui a volte si arriva a punire un reato come questo a distanza di anni, quando magari il reo è molto più preferibile. Ma detto questo, dobbiamo anche dire che nessun furto è mai giustificabile dalla disperazione. Cioè, io credo che chi va questo voglio precisarlo, la mia era solo un'analisi per far capire come è cambiato anche il crimine, come è cambiato anche questo tipo di crimine, mentre prima c'era il grosso colpo, adesso si va alla ricerca anche degli spiccioli. Però allora fare palmare al ristorante
di là rubare i litri del carburante dal serbatoio di un camion, non lo fa per disperazione, forse lo fa per disperazione chi va al supermercato e ruba qualcosa da mangiare. Ecco, questi mi sembrano dei tentativi mal riusciti. Forse ecco, chi è entrato al ristorante pensava di trovare un grande incasso della giornata, e il peccato che adesso appunto la maggior parte dei pagamenti avvenga in maniera elettronica e tracciabile, e quindi magari in cassa non c'era quello che il ladro si aspettava. Ecco, io credo che dobbiamo assolutamente stigmatizzare questo e non pensare, perché chi è in difficoltà sa che ci sono tutti gli strumenti attraverso una rete socio-assistenziale, anche nei nostri comuni, eccetera, per andare incontro a quelle che sono le esigenze delle famiglie. Capozzi. Pezzella, volevo continuare un po' il filone della disperazione che ha invece, su cui lei ha posto l'accento, perché ritengo che questi... Ci tengo a precisare che per me chi fa un furto anche di 50 euro non è un disperato, ma è un delinquente. Sì, sono d'accordo. La mia era soltanto una fotografia del cambiamento che noi abbiamo notato, proprio dando delle notizie di furti di cui prima non si parlava, perché magari non venivano denunciati, non lo so, però sta di fatto che questa è la fotografia, ma anche un solo euro rubato, chi ruba anche un solo euro non è un disperato, ma è un malvivente, è un delinquente, che poi alla base possa avere la disperazione o meno in certi casi è un altro discorso. Anche chi ruba i profumi al duty free. Esatto, vabbè, lasciamo stare. Allora, qualunque reato, secondo me, come diceva, non può essere giustificato. Va anzi condannata qualunque azione volta in tal senso, però bisogna fare anche un'analisi dell'evoluzione della nostra società. Ritengo che ci sia di fatti una difficoltà latente dei cittadini ad arrivare a fine mese, e questo non giustifica nessuna azione. Riprendendo anche un tema legato alla giornata di ieri, il salario. Il salario nel nostro paese è tra i più bassi in Europa, e noi continuiamo a dire che il salario deve avere una soglia minima legale, perché ci troviamo lavoratori che pur lavorando sono poveri. Abbiamo un lavoro che nel nostro paese è un lavoro povero e non consente ai cittadini di arrivare a fine mese, di avere una vita dignitosa, e in questo si sta anche tradendo, a mio avviso, un articolo della Costituzione che mi è particolarmente caro, ovvero l'articolo 36, che prevede proprio che la retribuzione sia giusta, commisurata alla qualità e alla quantità di lavoro, ma soprattutto che debba consentire un'esistenza dignitosa. Quindi io inquadrerei anche questo nuovo fenomeno che sta dilagando di furti, che comunque cambiano un po' anche la tipologia di quelli che erano in passato, anche sulla scorta di questa evoluzione anche della nostra società. Allora, vado un attimo in pubblicità e vi chiedo un attimo di pazienza ancora, poi torniamo, vi trattengo ancora qualche minuto per parlare anche di cose regionali, insomma degli ultimi lavori in Consiglio regionale, di come si è lasciata l'Aula prima del 1° maggio. A tra poco, un break, poi torniamo di nuovo con Andrea Cabibbo, Forza Italia, Maria Rosaria Capozzi, Movimento 5 Stelle. Eccoci qui di nuovo in diretta. Allora torniamo con Maria Rosaria Capozzi e con Andrea Cabibbo per parlare di Consiglio regionale. Allora è stato approvato il decreto Omnibus, corretto? Quindi gli ultimi lavori hanno portato a questa approvazione. Partiamo da Maria Rosaria Capozzi. Cosa avete approvato o disapprovato nel caso della minoranza rispetto a quello che contiene il decreto Omnibus, che poi contiene tante di quelle cose che ovviamente si potrebbe discutere per ore e ore, giorni e giorni, ma andiamo sui punti principali sui quali voi in quanto opposizione vi siete concentrati nel fare opposizioni rispetto a quello che è stato poi, immagino, approvato. Allora, come Movimento 5 Stelle ho espresso voto contrario a questo disegno di legge,
L'ho fatto perché ho contestato non soltanto il metodo, ma anche il merito. Il metodo perché doveva essere un disegno di legge semplificazioni, invece si è rivelato un vero e proprio vaso di Pandora, perché come prassi vuole è stato portato in aula l'impossibile, trasformando appunto questo disegno di legge in qualcosa che è diventato tecnico e in alcuni tratti c'è stato anche difficile fare delle attente valutazioni. Nel merito perché sono state introdotte delle norme che io definirei opache, perché nonostante le spiegazioni che ci sono state poi adotte permangono ancora forti dubbi. Voglio giusto citare qualche esempio, giusto per far capire anche a chi segue da casa la posizione che abbiamo sostenuto, come ad esempio per FVG Plus, a cui viene data la possibilità di costituire ex novo delle società autonome, su cui abbiamo il dubbio di come potrà controllare appunto queste società che risulteranno dei rami ad essa, ma di cui però non potrà controllare di fatto la totalità delle quote. O ancora l'altra norma che è stata introdotta. Rimaniamo un attimo su questa, così diamo subito la possibilità a Cabibbo di dire la sua su FVG Plus. Dunque, prego Cabibbo. Allora, la norma che è stata approvata con la legge Omnibus in realtà dà la possibilità a FVG Plus di procedere alla costituzione di società controllate da FVG Plus, quindi non è vero che non sono società autonome o indipendenti, per il perseguimento dell'oggetto sociale di FVG Plus, ma questo per dare la possibilità di gestire alcune linee di finanziamento, come ad esempio quella della gestione dei fondi agevolati per l'acquisto della casa, eccetera, da parte appunto di alcune società che possano fare capo a FVG Plus. Quindi è un provvedimento che pensa ad una probabile, possibile, ancora diciamo l'assessore Zilli ha specificato che non ci sono diciamo degli strumenti già pronti, ma che dà questa possibilità per razionalizzare tutta la questione delle calcolazioni e per poterle gestire. Quindi questa a me sembra una norma utile e che appunto va nella direzione di poter dare maggior operatività a questa società, che non è una banca e che non intende divenire una banca, come invece era Mediocredito SVG, che come sapete poi è stata sostituita. Andiamo sull'altro provvedimento. Capozzi, quale stava annunciando lei come controverso per quanto riguarda il vostro punto di vista? Una norma che ci trova sempre dubbiosi e che riteniamo opaca è quella relativa quella che è stata introdotta nell'ambito delle attività produttive e turismo, per cui viene estesa la possibilità all'intera area montana di cogliere i benefici finalizzati agli insediamenti industriali e quindi permetterà anche l'inclusione di aree parzialmente montane come Trieste e Monfalcone. E quindi è comprensibile la nostra perplessità, perché andranno a avvantaggiare, a creare vantaggi e quindi a dare risorse anche a comuni come Trieste e Monfalcone, li toglieranno a comuni invece più svantaggiati, per cui proprio è nata la norma, tant'è che io avevo chiesto all'assessore Bini di fare delle precisazioni rispetto a questo e avevo proposto un emendamento che introducesse l'altitudine proprio per evitare che in questa previsione fosse introdotto anche Trieste e Monfalcone, e quindi inclusione che ci dava proprio il sapore di una norma ad personam, ovvero di una norma fatta per avvantaggiare questi due comuni. Prego Cabibbo. Questa è una norma che è intervenuta sulla legge del 2015 Rilancio Impresa FVG, no? Quindi la riforma delle politiche industriali che era appunto ancora in epoca Serracchiani. Semplicemente la norma va a incentivare le attività produttive e di turismo
estendendo la zona di riferimento che prima era prevista dalla legge e che consentiva alcuni particolari benefici. Quindi non si toglie niente a nessuno, ma anzi si amplia la possibilità di ottenere alcuni benefici da parte di imprese produttive e di turismo, quindi non capisco quali siano le perplessità su questo. Ma la perplessità è data proprio dal fatto dell'inclusione di 2 comuni rispetto alla previsione precedente, senza che poi sia stato modificato invece lo stanziamento iniziale, per cui o si aumentano le risorse, e questo l'ho detto anche durante le discussioni, oppure si rischia di togliere i benefici proprio a quei comuni per cui è nata la norma. Allora, ma le risorse verranno poi implementate nelle sedi opportune, cioè in finanziaria o negli assestamenti. Questa era una legge che per la maggior parte non aveva stanziamenti di denaro, perché non era questo il compito della legge Omnibus. Sì, però lo trovo a tutt'oggi una previsione incomprensibile e mi dà il sapore di qualcosa che ha dell'opaco, ecco. Io vorrei portarvi adesso su altri 2 argomenti, prima di salutarvi e ringraziarvi per essere stati con me questa mattina e con i nostri telespettatori, invitandoli ancora a contattarci, chi è alla visione del nostro programma, se eventualmente vuole intervenire sui temi che stiamo discutendo, che riguardano tutti noi in Friuli Venezia Giulia, e cioè il 0432 1637 951, questo è il nostro numero di telefono. Allora, 2 argomenti, quello della famiglia e quello della salute. Cominciamo dalla salute, perché leggo che è stata stabilita la possibilità di destinare risorse fino a un massimo del 6% del Fondo Sanitario Regionale di parte corrente per acquisto di prestazioni da soggetti privati accreditati e poi uno storno di 10 milioni e mezzo per il Fondo per l'autonomia possibile e l'assistenza a lungo termine. Allora, mi concentrerei un attimo sul tema della possibilità di chiedere prestazioni a soggetti privati. Cabibbo, si tratta di soggetti privati in questo caso immagino non accreditati, cioè questa è quella famosa questione di quando si chiudono tutte le liste e un cittadino ha bisogno di una visita con una priorità di un certo tipo, non trova spazio né nel pubblico né nel privato accreditato, si rivolge ad un privato esterno e chiede il rimborso, come peraltro prevede la legge. In realtà la norma è diciamo una norma che riguarda i servizi, le prestazioni erogate da privati accreditati. Semplicemente questa norma, tenendo fermo questo tetto del 6%, consente di effettuare il calcolo non più in base alla competenza delle singole aziende sanitarie, ma a livello appunto generale e a livello regionale. Questo serve per contrastare la mobilità sanitaria, cioè il fatto che i cittadini della nostra regione si debbono rivolgere a regioni vicine, e questo fenomeno è un fenomeno che naturalmente riguarda in misura maggiore le aziende sanitarie, chiamiamole così, di confine, come possono essere quella di Pordenone e Udine, che hanno una mobilità sanitaria maggiore rispetto anche perché poi ricordiamo in questo caso la regione Friuli Venezia Giulia paga la prestazione alla regione, in questo caso il Veneto, no? Per essere proprio precisi e andare un poco più nello specifico. Però come facciamo a non farli andare via, oltre che con questo mantenimento del 6%, a dare la possibilità per esempio di farlo in regione presso le strutture private anche non accreditate? C'è una legge che prevede che non si possano non garantire le prestazioni con delle priorità importanti, poi parliamo di malattie, di patologie per cui la diagnosi di prevenzione ma anche quella di follow up o altro sono determinanti per il successo di una terapia, per la guarigione, insomma per prendere in tempo una patologia grave e poterla trattare bene. Come si fa? Come bisogna fare? Allora, l'Agenzia Nazionale che monitora il sistema sanitario nelle diverse regioni, Agenas, ha con un dossier indicato quali sono le priorità che la nostra regione dovrà affrontare nei prossimi mesi, nei prossimi anni.
È chiaro che un sistema sanitario come quello nazionale, ma soprattutto anche come quello regionale, che è nato oltre 30 anni fa, con un mondo completamente diverso da quello di oggi, con un'utenza completamente diversa da quella di oggi, va modificato. E diciamo che in poche parole possiamo dire che devono essere concentrati in alcuni particolari ospedali i servizi più importanti, per garantire poi una vicinanza ai cittadini, alle esigenze sul territorio per questioni meno importanti. Cioè, voglio dire, quello che noi vogliamo indicare come linea guida è che è meglio essere curati facendo qualche chilometro in più, ma da dei medici che, proprio perché eseguono una serie di operazioni in numero rilevante durante l'anno, hanno, diciamo, un margine di errore più basso, piuttosto che avere l'ospedale sotto casa che fa un po' di tutto, ma inevitabilmente non può... Questo riguarda la razionalizzazione delle strutture che... questo naturalmente... Però sul tema delle liste... A questo punto diciamo che provocatoriamente mi verrebbe da fare un annuncio ai telespettatori che hanno bisogno. Andate in Veneto, perché poi alla fine la regione è costretta a pagare in Veneto, quindi se trovate posto lì andate. Ma sarebbe più importante, ovviamente, perché la cosa principale che sta a cuore a tutti è che uno possa curarsi. Però rimango un attimo con Capozzi, poi vengo da lei. Non ritiene singolare il fatto che se io adesso dovessi aver bisogno di una visita con una priorità di 10 giorni, qui magari non riesco ad averla, ho difficoltà ad accedere al rimborso come prevede la legge, magari dall'altra parte del tagliamento c'è questa possibilità, vado di là e la regione comunque è costretta a pagare. Perché poi pagherà al Veneto, il Friuli Venezia Giulia pagherà al Veneto la prestazione che il Veneto mi dà e che non riesco ad avere qui. Capito? Sì. Ah, sempre io. Okay. Sì. Rimane un attimo con lei, poi andiamo da Capozzi per la replica. La razionalizzazione di cui parlavo serve proprio anche per questo. E dobbiamo anche dire che la nostra regione è una delle regioni che ha una percentuale di ricorso al privato accreditato tra le più basse in Italia. E il Veneto ha una percentuale, mi pare, pari al doppio di quella nostra. E come regione abbiamo anche delle eccellenze importanti. Io penso per esempio al CRO di Aviano. Al CRO di Aviano arriva gente da tutta Italia. Questo che cosa significa? Significa che se noi riusciamo ad avere alcuni punti di riferimento dove garantiamo la qualità del servizio, siamo in grado di attirare gli utenti, ma anche i medici migliori. Perché è chiaro che il medico migliore va dove è messo nelle condizioni di poter fare un numero di operazioni, un numero di interventi tale da potergli garantire alcuni standard. Vabbè, questo riguarda, come diciamo, il piano di riforma e di rimodulazione di quelle che sono le risorse. Allora Capozzi, adesso vengo da lei per dire la sua su questo tema, quello dei privati, e quello che diciamo poco fa, e cioè che non si riesce sempre purtroppo a garantire la priorità che il medico prescrive per un determinato esame, per un intervento, per una visita specialistica, e quindi conviene andare dall'altra parte, attraversare il tagliamento, quando magari non c'è la piena si fa anche in maniera più semplice, si va di là e si trova a posto. L'organizzazione della sanità voluta da Riccardi a noi non piace, perché non sta dando risposte ai cittadini. Le liste d'attesa, come diceva lei, sono interminabili, non vengono rispettati i tempi, e riprendendo proprio Agenas, 10.000 cittadini della nostra regione scelgono di farsi curare nelle regioni vicine, nelle strutture delle altre regioni, e questo perché ritengono inadeguata e insufficiente la sanità prospettata dal modello Riccardi. La soluzione per noi non può essere il ricorso al privato accreditato, al privato puro, perché questo sta depotenziando il nostro servizio sanitario pubblico. Ci sono cittadini che non hanno possibilità di ricorrere alle visite private, non hanno le possibilità economiche di anticipare le visite per rimborso. Infatti quello che si sta creando è una sanità per pochi,
si sta tradendo il principio dell'uguaglianza dei cittadini ad usufruire di diritti che devono essere uguali per tutti, ma soprattutto si sta tradendo, a nostro avviso, l'istituzione che deve essere quella di una sanità pubblica e non può essere diversamente. La sanità va rafforzato il servizio pubblico, vanno rafforzate le assunzioni. La direzione non può essere quella di ricorrere a gettonisti, non può essere quella delle esternalizzazioni, non può essere quella di avere ancora in maniera paradossale quale deve essere allora? Precario. Quale deve essere, Capozzi? Poi vedo che Cabibbo vuole intervenire, naturalmente gli darò subito la parola, ma quale deve essere la direzione? Perché poi tutto quello che lei ha detto è corretto, fa parte insomma di una ideale fotografia di una sanità che piacerebbe a tutti, tutto va bene. No, ma non è però... un ideale, si deve perseguire soprattutto gratificando le professioni sanitarie. Abbiamo dei sanitari. Quindi lei punta soprattutto sul personale, cioè più personale sì, è più medici gratificato. ed operatori sanitari lavorano in condizioni di sottostress, sottopagati, sotto organico. Ora lei mi deve dire chi è l'operatore che riesce a lungo termine a lavorare in queste condizioni invece che gli sono invece garantite nel privato. Sentiamo Cabibbo. Questa è un'analisi parziale e anche per certi versi demagogica che ci siamo abituati a sentire. Allora, noi non diciamo che va tutto bene, noi diciamo che ci sono dei problemi e stiamo studiando gli strumenti, le azioni per porre rimedio a questi problemi. E mi permetta la collega Capozzi, però è ingeneroso dire che la sanità di Riccardi ha creato questa situazione. Questa situazione è frutto di anni in cui non si è intervenuto. Io ricordo che l'assessore Riccardi è assessore dalla scorsa legislatura, caratterizzata per 3 anni su 5 dalla pandemia, con tutte le problematiche che sappiamo che questa pandemia ha portato. Ora che abbiamo la possibilità, stiamo mettendo i ferri in ammollo, come si suol dire, per porre rimedio alle problematiche che ci sono. E i cittadini devono sapere che oltre metà del bilancio della nostra regione è tutto alla sanità. Si parla di oltre 3 miliardi di euro per il solo 2024 e una sanità che paghiamo noi con i nostri soldi a livello regionale e da cui nulla riceviamo lo Stato, mentre invece nelle altre regioni la sanità c'è l'intervento dello Stato. Quindi smettiamola di fare demagogia sulla sanità e cerchiamo insieme le soluzioni, perché i problemi che ci sono, che riguardano tutti noi e i cittadini, devono essere risolti insieme, non con attacchi che non servono assolutamente a nulla e anzi alimentano uno scontento e una sfiducia di cui non abbiamo certamente bisogno. Poi la gente arriva al pronto soccorso e mena i medici che sono lì a fare semplicemente il loro lavoro. Volevo chiedervi un'ultima cosa sul tema della famiglia. Vedo che ci sono c'è una norma introdotta, una specificazione della normativa sull'abbattimento dei mutui che riguarda il tema della residenza per chi riceve un'agevolazione sul mutuo, che vale solo per chi è titolare della carta famiglia. Insomma, mi spieghi questo, Cabibbo, cosa significa e poi, visto che si è parlato anche in Consiglio regionale, non era l'argomento, e quindi perché non vedo anche una norma specifica sul tema invece delle altre agevolazioni sulle politiche abitative, il tema della famosa residenza di 5 anni pregressa rispetto al poter ottenere delle agevolazioni. Ma intanto rimaniamo un attimo su questa dei mutui. Cosa significa questa norma? Cosa introduce di diverso rispetto a quello che già si faceva con l'abbattimento delle rate dei mutui attraverso l'intervento della Regione? Questa non è una norma che si aggiunge a quello che già esiste e che è stato approvato anche in finanziaria. Sono state ampliate le possibilità anche per le giovani coppie di avere dei finanziamenti, di ottenere l'abbattimento per esempio del mutuo per l'acquisto della prima casa, per cui la Regione dà un contributo di 15.000 euro per ogni figlio che nasce in una giovane coppia che ha contratto un mutuo, quindi fino a 30.000 euro, quindi fino a 2 figli.
Attenzione di questa amministrazione regionale per le famiglie e per tutte le questioni relative alla casa è sicuramente sempre maggiore, e attraverso tutta una serie di provvedimenti come appunto quello della carta famiglia, delle agevolazioni per le iscrizioni all'asilo nido, trasporti, il contributo per i trasporti, ecco, sono tutti dei provvedimenti che vanno nella direzione di aiutare le famiglie. Capozzi? La vediamo un attimo però. Allora, su questa norma io sono intervenuta in maniera piuttosto critica. Sì, la vediamo un attimo oscurata, forse ha messo qualcosa. Eccoci qua, adesso ci siamo. Ok. Allora, su questa norma io sono intervenuta in maniera piuttosto critica, perché è una norma che è stata votata a dicembre 2023 e a cui sono state apportate delle modifiche, ma è una norma che concede il mutuo alle giovani coppie dal terzo figlio. Allora, io ho detto anche durante i miei interventi che se non fosse stata votata sembrerebbe quasi uno scherzo, visto soprattutto il trend delle famiglie, non soltanto della nostra regione, ma in generale di tutto il nostro paese. Oramai l'età in cui una donna ha il primo figlio si assesta intorno ai 35 anni, con conseguente contrazione dei secondi figli, senza contare appunto l'idea di un terzo figlio che si prospetta quasi un'eccezione. Quindi a fronte di questa considerazione ho trovato questa previsione e ho provato anche a correggere questa impostazione, perché ritengo che sia una presa in giro, visto che sarà rivolta a pochissime, se non quasi a nessuno, ecco, a pochissime famiglie. Io volevo rubare altri 2 minuti su questo tema delle agevolazioni sulle politiche abitative, che magari sarà forse argomento successivo. C'è una nuova norma, mi pare di capire, allo studio, come ha promesso l'assessore nei giorni scorsi, che potrebbe arrivare per rivedere un po' alcune questioni, tipo quella della residenza dei 5 anni prima delle agevolazioni, ma pensare a qualche agevolazione, Cabibbo, sul tema anche della incentivazione e del rendere attrattivo il nostro territorio per il lavoro, per esempio, quindi agevolazioni per chi vuol affittare una casa o vuol anche acquistarla una casa per trasferirsi qui e rimanerci e dunque lavorare nella nostra regione, che c'è una grande richiesta di personale in tutti i settori, da quelli più specialistici agli altri. È una idea, è un qualcosa a cui si può pensare, dunque senza imporre un vincolo di requisiti pregressi, ma magari vincolandoli al post concessione di un'agevolazione, cioè ti invito a venire qui, ti faccio trovare una casa con delle agevolazioni per cui tu puoi pagarti l'affitto oppure fare un mutuo, purché tu però resti qui a lavorare e rimani qui per un determinato periodo di tempo. Sì, allora intanto dobbiamo precisare che la norma di cui parlava la collega è una norma che è volta principalmente a contrastare il fenomeno della denatalità, che sappiamo essere una piaga soprattutto nella nostra regione, quindi il senso di quella norma è aiutare le famiglie che riescono a mettere in cantiere il terzo figlio a affrontare le situazioni economiche che questo comporta. Ma chi ci arriva? Poi relazioni sulla prima casa di vario genere, effettivamente il poter incentivare le persone ad arrivare nella nostra regione per motivi di lavoro è uno dei temi. Pensiamo per esempio al fatto che anche nella pubblica amministrazione c'è una grave carenza di personale, penso per esempio ai tribunali ma anche ad altre situazioni, e spesso appunto il problema è che chi vince il concorso pubblico non si trasferisce perché con le spese, con l'affitto da pagare e quant'altro, queste persone rinunciano. Ecco, quindi lei però, Cabibbo, mi sta dicendo che però per fare questo è chiaro che va eliminato il requisito della residenza dei 5 anni precedenti. Allora, questo al di là del fatto che potrebbe eliminarlo la Corte Costituzionale come ha fatto in altre regioni, dove però vale solo per quelle regioni. Allora, la Corte Costituzionale non ha eliminato, tout court, la possibilità di inserire dei requisiti, certo, li ha resi un po' meno stringenti, diciamo così.
Ecco, questa è una questione importante, cioè la questione legata soprattutto all'abitare sociale e quindi alla concessione delle case ATER, tanto per parlare in termini comprensibili, è una questione ben diversa da quella di incentivare le persone a venire nella nostra regione attraverso delle politiche abitative, diciamo, agevolative. Perché? Perché spesso chi chiede una casa popolare non ha appunto adeguate risorse economiche per far fronte ad un mutuo o ad un affitto di mercato. Quindi si rivolge ad una fascia di popolazione sicuramente diversa da quella che potrebbe essere attratta dal lavoro e da motivi di lavoro nella nostra regione. Detto questo, il limite ha creato polemica perché è stato visto come una sorta di norma discriminatoria nei confronti, ad esempio, degli extracomunitari, degli immigrati e quant'altro, ma in realtà un criterio preferenziale per chi ha abitato nella nostra regione da un certo periodo di tempo e quindi ha dimostrato di voler investire nella nostra regione in termini di famiglia, in termini di comunità che si è inserito, è una questione di semplice buon senso. Cioè non possiamo noi permettere l'ingresso nelle graduatorie per le assegnazioni delle case popolari a chi è arrivato l'altro ieri e a chi non dà questo, certo, questo è il tema insomma, che ha portato a quel tipo di provvedimento. È ovvio che un requisito, come diciamo poco fa, per incentivare chi viene qui, ecco, chi vince un concorso, che dunque vince un concorso, hai come dire, un documento, un contratto pronto che ti permette di lavorare, ed è davvero un peccato che poi debba una persona rinunciarvi perché non ha un requisito di residenza che non poteva avere. Ha partecipato a un concorso, non sapeva naturalmente se lo avrebbe vinto oppure no 5 anni fa. Quindi sicuramente è un tema interessante che è giusto che venga affrontato da voi che governate, amministrate la nostra regione. Io ringrazio, devo chiudere perché siamo anche ben oltre il tempo concesso per questa diretta. Vi ringrazio perché siete stati anche voi molto gentili a rimanere ben oltre il tempo che vi era stato chiesto per essere qui in diretta con noi. Grazie ad Andrea Cabibbo, Forza Italia, e Maria Rosaria Capozzi, Movimento 5 Stelle. Ci vediamo prossimamente. Buongiorno. Grazie e buona giornata. E buona giornata anche a tutti voi che ci avete seguito in questa prima diretta del giorno. Ci ritroviamo alle 12 con Friuli in diretta.